Alhamdulillahi Rabbil Alameen wassalatu wassalamu ala Rasulil Ameen wal aqibatu lil muttaqeen amma ba'd. Fa'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna ad-deena 'inda Allahi al-Islam. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam buniya al-Islam ala khamsin شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والحج وصوم رمضان أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Cari fratelli, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In questi giorni noi sentiamo tante parole contro l'Islam, sentiamo tante opinioni contro l'Islam. Questo è una propaganda contro l'Islam. I fratelli che non conoscono bene l'Islam, perciò quando sentono qualcosa da qualsiasi parte cominciano a credere forse l'Islam è quello che sentiamo in giro, ma vero Islam dobbiamo capire solo dal Quran e dal detto di profeta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Islam non è altro che la pace. Islam viene dalla parola salam, che significa pace, e anche viene dal silm, vuol dire lasciare proprio la volontà. Questo è l'Islam. La persona che segue l'Islam si chiama il Muslim. In breve, Muslim vuol dire la persona per acquistare la pace lascia la sua volontà per la volontà di Allah subhanahu wa ta'ala. Islam vuol dire pace. Se qualcuno dice che Islam porta al terrorismo, vuol dire come uno sta dicendo che un triangolo ha 4 angoli. Un triangolo non può avere 4 angoli, è proprio così Islam, che il suo significato in italiano, pace, non può fare nessuna cosa che è legato con il terrorismo. Un musulmano può essere cattivo, può essere anche buono, ma ogni fatto di ogni musulmano non può essere Islam finché che il suo fatto non viene confermato da Kitabullah, yani il Corano, e non viene confermato da Hadith Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Poi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ha spiegato a noi che i pilastri dell'Islam sono 5. Solo se noi capiamo cosa vuol dire questi pilastri, se capiamo e spieghiamo agli altri, quelli che non sanno cosa è l'Islam, 90 o 99% di dubbi contro l'Islam lo togliamo. Il nostro obiettivo di questo centro islamico è di far capire alle gente cosa vuol dire l'Islam e di far vedere la vera faccia dell'Islam. Non possiamo capire l'Islam finché che noi non abbiamo capito i 5 pilastri dell'Islam. 5 pilastri: il primo, Shahada, vuol dire testimonianza. Che cosa è testimonianza? La ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cosa significa la ilaha illallah? La ilaha vuol dire un personaggio che va adorato. Allah subhanahu wa ta'ala dice non c'è nessuno da adorare. Quando uno fa la testimonianza, la prima cosa dice? La, sempre una cosa negativa, cancella ogni tipo di adorazione per ogni tipo di personaggio che va adorato.
dice la ilaha, non c'è nessun personaggio da adorare illallah. Dopo, quando ha negato, al fine dice illallah, solo Allah che dobbiamo adorare. Questo Allah subhanahu wa ta'ala dobbiamo capire chi è Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, che Allah subhanahu wa ta'ala dice Allahu la ilaha illahu, Allah che non c'è altro, solo è Lui. Hayyul Qayyum, vivente e rimanente per sempre. Questo è Allah subhanahu wa ta'ala. Poi Allah subhanahu wa ta'ala come che il nostro Rabb. Rabb significato, ogni tanto noi sentiamo Rabb vuol dire Signore, Signore dei mondi, Rabbul Alamin, Signore dei mondi. Ma significato del Rabb, sì, anche Signore, ma il suo significato vuol dire sostenitore. Rabb che sostiene tutte le sue creazioni. Ogni cosa che è creato, il suo sostenimento viene da Allah subhanahu wa ta'ala che sostiene. Perciò quando uno concentra verso un Rabb, un sostenitore, un Allah, lui stacca da tutti i tipi di Rabb, tutti i tipi di sostenitori. Perciò un sura che si trova in Corano, sura numero 2, capitolo 2, versetto numero 39, il sura, il suo nome, il capitolo nome Yusuf, in italiano Giuseppe. Yusuf alayhi salatu wasalam, questa è la storia famosa, si conoscono sia ebrei che cristiani e anche musulmani, che Giuseppe, yani Yusuf, pace e benedizione su di lui, quando è stato messo in Inghilterra, arrivati altri due, e prima cosa che lui dice, Yusuf alayhi salatu wasalam dice, Ya sahiba yis-sijni arbabun mutafarriquna khairum amillah, che miei compagni del Sijan, della prigione, arbabun mutafarriquna khairun amillahul wahidul qahar, unico Allah, meglio quello che è potente. Perciò questo è il messaggio di Giuseppe, di Yusuf alayhi salatu wasalam, che qual è il meglio? Tanti sostenitori che non riescono a sostenere o solo uno Allah che è abbastanza? Perciò questo Allah che va adorato, e noi ogni volta che cominciamo a fare la nostra preghiera noi facciamo un patto. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, che solo da te chiediamo l'aiuto e solo a te adoriamo. Iyyaka na'budu vuol dire solo a te adoriamo, wa iyyaka nasta'in, e solo da te chiediamo l'aiuto. Oggi noi siamo in situazione che tanti occhi e tante dita alzano verso i musulmani. Anche in questa situazione chiediamo aiuto da Allah subhanahu wa ta'ala, nostro Signore, farci vedere la strada giusta, che possiamo affrontare questi problemi e possiamo spiegare che cosa è l'Islam e come il bello è l'Islam, che dà il successo in questo mondo e dà il successo anche al di là. Perciò Allah subhanahu wa ta'ala, prima cosa che chiede da noi, che dobbiamo chiedere da Lui l'aiuto. Poi per l'adorazione Allah subhanahu wa ta'ala dice in Surah An'am, sura numero 6, versetto numero 162, Allah subhanahu wa ta'ala dice Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Di che la mia orazione, yani mia preghiera, i miei riti, vuol dire i miei sacrifici, e la mia vita e la mia morte solo per Allah subhanahu wa ta'ala, la sharika lah, non metto socio a nessuno con lui. Poi al fine in questo versetto noi dobbiamo dire wa ana awwalul muslimin, io sono prima obbediente che di Allah subhanahu wa ta'ala. Quando noi abbiamo detto che la mia preghiera, la mia orazione, i miei riti, i miei sacrifici e la mia vita e la mia morte solo per Allah subhanahu wa ta'ala, poi qualche musulmano fa qualche fatto dicendo Allahu Akbar o qualsiasi cosa, ma non si trova del Quran, vuol dire che lui ha detto Allahu Akbar,
ma se non si trova quel fatto che lui ha fatto, dicendo Allah per far capire che lui forse sta adorando Allah subhanahu wa ta'ala, sta facendo questo sacrificio per Allah subhanahu wa ta'ala, ma non si trova dentro il Corano e dentro la hadith di Muhammad sallallahu alaihi wasallam, detti di Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vuol dire che questa sua adorazione non va accettato da Allah subhanahu wa ta'ala, perché ogni tipo di opera deve essere confermato dal Corano e dai detti di profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Poi quando abbiamo capito la ilaha illallah, non c'è nessuno da adorare, né il suo sheikh, l'imam, né i suoi genitori, né i suoi capi, né i suoi amici che possono dire qualcosa in nome dell'Islam e qualcuno non fa una opera islamica, ma fa una opera dalla passione di qualcuno. Islam non permette certi tipi di opere. Per quando si diciamo Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cosa significa? Che abbiamo accettato che Muhammad sallallahu alaihi wasallam è il messaggero di Allah subhanahu wa ta'ala. Messaggero di Allah subhanahu wa ta'ala cosa significa? Significa che ogni parola che esce dalla bocca del messaggero per l'Islam deve essere da Allah subhanahu wa ta'ala. Il messaggero non parla della sua passione, ma parla sempre quello che viene rivelato da Allah subhanahu wa ta'ala. E Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ha lasciato per noi due cose, perché ha ricevuto le due cose, solo due cose, la terza cosa non ha ricevuto. Quale due cose che ha ricevuto Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Dice Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadith si trova fi Abu Daud, ala wa inni utitu kitabullah wa misluhu ma'ahu. Sentite che io sono stato dato kitabullah, yani Quran, wa misluhu ma'ahu, è un'altra cosa simile con Corano. Che cosa è quell'altra cosa simile? Questa altra cosa simile, i detti di profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perché i detti di profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam non vengono dal suo passione, ma vengono da Allah subhanahu wa ta'ala, come Allah subhanahu wa ta'ala dice in Surah Najm, Sura numero 53, versetto numero 3-4, وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَىٰ. Questo profeta non parla della sua passione, ma parla solo quello che viene rivelato. Perciò Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, quello che ha parlato con ordine di Allah subhanahu wa ta'ala. In tutto il Corano e tutti i veri detti di profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, perché sappiamo che detti di Muhammad sallallahu alaihi wasallam ci sono i veri e ci sono anche i falsi, perché dall'inizio fino ad oggi stanno facendo la propaganda contro l'Islam. Dicevano che detto Muhammad sallallahu alaihi wasallam, però non aveva detto mai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perciò muhaddisin, quelli che sono esperti intellettuali, hanno diviso i detti di profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam con le prove, quale detto è vero, quale detto è falso. Perciò tutto il Corano e tutti i detti di profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nessuno può trovare un versetto del Corano che va contro l'umanità, nessuno può trovare un detto di profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam che va contro l'umanità. Perché quando noi cominciamo qualsiasi opera buona, diciamo Bismillahirrahmanirrahim, con nome di Allah subhanahu wa ta'ala, che è misericordio, compassionevole. Se uno è misericordioso, come può ordinare un ordine del genere di rovinare l'umanità? È misericordioso. Poi stessa caratteristica anche dice per Muhammad sallallahu alaihi wasallam in Suratul Anbiya, capitolo numero 21 e versetto numero 107, dove Allah subhanahu wa ta'ala dice وَمَا أَرْسَلْنَكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Non ti abbiamo mandato che per tutte le creazioni misericordioso. Perciò Muhammad sallallahu alaihi wasallam anche lui è misericordioso, che non può dare un ordine del genere dove si distrugge l'umanità. Poi Allah subhanahu wa ta'ala, che unico ilah, che unico va adorato, ha messo una regola dentro il Corano in Surah Maida, capitolo numero 5, versetto numero 32. Allah subhanahu wa ta'ala dice
أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. Chi uccide una persona che non ha ucciso sul suo volto o non ha fatto corruzione sulla terra, come lui ha ucciso tutta l'umanità. وَمَنْ أَحْيَاهَا فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا. Chi ha salvato uno solo personaggio come ha salvato tutta l'umanità. Questo è il messaggio del Corano, il messaggio di Allah subhanahu wa ta'ala. E Amma Aisha Siddiqa radiyallahu ta'ala anha, che è moglie di Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diceva: se qualcuno vuole vedere il Corano in pratica deve vedere Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Se qualcuno vuole vedere Muhammad sallallahu alaihi wasallam in un libro scritto può vedere il Corano. Perciò il Corano, quello che dice è come ha fatto Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Quello che ha fatto Muhammad sallallahu alaihi wasallam possiamo vedere scritto dentro il Corano. Perciò il Corano completo, detti veri di Muhammad sallallahu alaihi wasallam completo, non c'è nessun detto né nessun versetto che va contro l'umanità. Poi il secondo pilastro, che è as-salat. Salat vuol dire orazione o la preghiera. Quando uno si capisce cosa vuol dire shahada, testimonianza, poi la preghiera che ha messo Allah subhanahu wa ta'ala, che ogni musulmano deve fare l'orazione, la preghiera 5 volte al giorno, vuol dire che in 5 volte noi ci ricordiamo quello che abbiamo fatto la testimonianza. Ogni preghiera dobbiamo sentire ogni volta quel patto che abbiamo fatto con Allah subhanahu wa ta'ala. Quando arrivato la preghiera, il suo primo fatto della preghiera che fa allontanare l'essere umano al musulmano dalle opere cattive. La preghiera serve per allontanare dalle opere cattive, come dice Allah subhanahu wa ta'ala in Surah Ankabut, Sura numero 29, versetto numero 45. Allah subhanahu wa ta'ala dice: Utlu ma uhiya ilayka min al-kitabi wa aqimis salat. Utlu ma uhiya ilayka min al-kitabi. Reciti, leggi quello che è sceso da tuo Signore dentro il libro. Vuol dire che leggi il libro. Utlu ma uhiya ilayka min al-kitabi wa aqimis salat, e fai la preparazione della preghiera. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Senza dubbio che la preghiera preserva dalle opere cattive. Se uno occupa la sua preghiera e lo sa cosa sta pregando, cosa sta pronunciando, è difficile che lui fa le opere contro il Corano e contro i detti di profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perciò la preghiera è molto importante sia in questo mondo, e questa preghiera servirà anche all'aldilà. Quando noi tutti presentiamo davanti a Allah subhanahu wa ta'ala il giorno del giudizio, dopo il Tawhid, dopo la unicità di Allah subhanahu wa ta'ala, la prima domanda che va chiesto dalla persona per la sua preghiera. Se uno ha pregato 5 volte, ma ogni volta che la prega, ma le sue opere vanno contro quello che lui impara dalla preghiera e le sue opere non vanno accettate, e lui deve prendere le punizioni da Allah subhanahu wa ta'ala. Ma se la preghiera è giusta e lui ha fatto le opere giuste, il giorno del giudizio lui avrà il successo e lui va preservato dal castigo doloroso. Hadith si trova fil Tirmizi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ha detto Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: inna awwala ma yuhasibu bihi al-abdu yawm al-qiyamati min amalihi salatuhu. La prima cosa che va chiesto dalla persona, delle sue opere il giorno del giudizio, la sua preghiera. Vuol dire che prima opera che va chiesto da Allah subhanahu wa ta'ala la sua preghiera. Fa in saluhat fa aslaha fa anjaha. Se la sua preghiera viene giusto, lui ha avuto il successo, lui è preservato dal castigo doloroso. Wa in fasadat, se la sua preghiera non è giusto, cosa vuol dire che non è giusto? Lui ha pregato ma non lo sa cosa ha pregato, a chi ha pregato. Lui prega, dice che iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, che oh nostro Signore, solo a te adoriamo, solo da te chiediamo l'aiuto, ma quando esce fuori
in vita quotidiana lui comincia ad adorare la sua passione o comincia ad adorare qualche sheikh, qualche imam, qualche personaggio, vuol dire che lui sta dicendo con Allah subhanahu wa ta'ala un'altra cosa e fuori sta facendo un'altra cosa. E Allah subhanahu wa ta'ala ha spiegato a noi che questi tipi di persone cosa stanno facendo, come dice Allah subhanahu wa ta'ala in Surat al-Baqarah. Versetti da 7 a 12, Allah subhanahu wa ta'ala dice: yukhadi'una Allah wa Rasul, yukhadi'una Allah, che vogliono ingannare Allah subhanahu wa ta'ala e vogliono ingannare i mu'minin. Wa ma yakhda'una illa anfusahum, non ingannano ma solo loro stessi. Quando uno dice una cosa e fa l'altra cosa, dice che io adoro Allah subhanahu wa ta'ala, chiedo aiuto da Allah subhanahu wa ta'ala, ma esce fuori e non adora Allah subhanahu wa ta'ala, non chiede aiuto da Allah subhanahu wa ta'ala, vuol dire che lui vuole ingannare Allah subhanahu wa ta'ala e vuole ingannare anche i mu'minin fedeli, ma non inganna nessuno, inganna solo la sua stessa. Perciò questa preghiera fa ricordare a noi ogni tanto, ogni giorno, 5 volte cosa abbiamo promessa con Allah subhanahu wa ta'ala. Poi l'Islam intero vi presenta la fratellanza non fra i musulmani, ma fratellanza mondiale, universale. Unica religione l'Islam che presenta un modo della fratellanza universale o mondiale. Quando noi abbiamo capito la ilaha illallah, che non c'è nessuno da adorare Allah subhanahu wa ta'ala e solo adoriamo Allah subhanahu wa ta'ala e Muhammad sallallahu alaihi wasallam è il messaggero di Allah subhanahu wa ta'ala. Quando abbiamo capito questo, e Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dice, l'ultima hajj che ha fatto, l'ultimo pellegrinaggio che ha fatto, lui aveva detto: Ya ayyuhan nasu, o gente, non ha detto Ya ayyuhal muslimu, Ya ayyuhan nasu, inna rabbukum wahidun wa aba'ukum wahidun. O gente, il vostro sostenitore, un solo sostenitore, il vostro genitore è un solo genitore. Se il nostro genitore è solo uno, vuol dire che tutte le persone che vivono sulla terra sono fratelli e sorelle. Questo è il messaggio di Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E Muhammad sallallahu alaihi wasallam non dice niente da sua passione, ma dice quello che si trova dentro il Kitabullah, dentro il Corano. E il Corano dice in Surah Hujurat, Surah numero 49, versetto numero 13, Allah subhanahu wa ta'ala dice: Ya ayyuhan nasu, ancora Ya ayyuhan nasu. Non ha detto Ya ayyuhal muslimun, Ya ayyuhal mu'minun, ma dice Allah subhanahu wa ta'ala Ya ayyuhan nasu, o gente. Inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa, noi vi abbiamo creato da un essere maschio e da una femmina. Wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, poi vi abbiamo diviso in tribù e in nazioni lita'arafu, per farvi capire da dove siete venuti, solo per far conoscerci. Inna akramakum indallahi atqakum, davanti a Allah subhanahu wa ta'ala più onorevole chi ha più temore di Allah subhanahu wa ta'ala. Perciò davanti a Allah subhanahu wa ta'ala la persona più avrà l'onore solo chi ha il tema di Allah subhanahu wa ta'ala. La tema è la importante, avere il successo davanti a Allah subhanahu wa ta'ala. Perciò quando Allah subhanahu wa ta'ala ha detto che vi abbiamo creato da un uomo, da una donna, ha significato che noi siamo tutti fratelli e sorelle. Poi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam stessa hadith continua: ala la fadla li arabin ala ajamin, sentite che nessun arabo ha la superiorità su un ghair arabo, non arabo. Wala ahmara ala aswada, né un bianco sul nero, né un nero sul bianco, né un non arabo sul arabo. Nessuno ha la superiorità. Queste le parole di Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Come Islam può odiare? Come un musulmano che ha dichiarato che io sono musulmano e la odia la sua fratello o la sua sorella? Islam non permette, non dà il permesso di odiare l'altro. Il nostro lavoro, Allah subhanahu wa ta'ala dice in Surah Ra'd, Surah numero 13 e versetto numero 38-39, dove Allah subhanahu wa ta'ala dice:
فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ وَعَلَيْنَا الْحِسَابُ. Il vostro lavoro, il tuo lavoro è di portare avanti il Corano e i detti del profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فَعَلَيْنَا الْحِسَابُ. Il conti facciamo noi. Allah subhanahu wa ta'ala sta dicendo che conti lo facciamo noi, il vostro lavoro solo portate avanti il messaggio di Allah subhanahu wa ta'ala, il messaggio di Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nessun musulmano ha il diritto di fare i conti in questo mondo qua. Il nostro dovere è di presentare Kitabullah, il Corano e detti di profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perciò quando abbiamo capito i primi due pilastri, il Tawhid, la testimonianza, la preghiera che fa ricordare la testimonianza, fa ricordare il patto, il contratto che noi abbiamo fatto con Allah subhanahu wa ta'ala. Adesso Allah subhanahu wa ta'ala, quando una persona che fa la preghiera e capisce cosa sta facendo, automaticamente lui avrà il rispetto per tutta l'umanità e avrà capito il suo dovere, cosa deve fare. E poi arriva il terzo, il zakat, le elemosine o la purificazione dei beni. Zakat vuol dire, la parola giusta che ho trovato, la purificazione dei beni, vuol dire la persona che è ricco non può essere purificato i suoi beni finché che lui non ha tirato qualcosa per i poveri. Se non tira per i poveri vuol dire che i suoi beni, la sua ricchezza è sporco e lui deve rispondere davanti a Allah subhanahu wa ta'ala. Perciò ogni persona ricca in sua ricchezza ha i diritti, i poveri e quelli che chiedono. Allah subhanahu wa ta'ala dice in Surah Dariyat, capitolo 51, versetto numero 19. Allah subhanahu wa ta'ala dice: وَفِي أَمْوَالِهِمْ حَقٌّ لِلسَّائِلِ وَالْمَحْرُومِ. Dentro loro ricchezza c'è il diritto del sa'il, vuol dire che quello che viene chiedere, wal mahrum, quello che non ce l'ha. Questa ricchezza non è solo per quel ricco che ce l'ha la ricchezza, ma dentro la sua ricchezza c'è il diritto delle persone che vengono a chiedere e ha diritto le persone che non ce l'hanno. Perciò per questo qua noi musulmani dobbiamo fare e facciamo uno tipo di sadaqa fuori dal zakat. Ogni tanto tiriamo qualcosa, qualche soldo per i poveri, per i bisognosi. Ma Allah subhanahu wa ta'ala, come che ha creato, lo sa, alcuni fanno fatica a tirare, perciò ha messo almeno una volta l'anno. Chi ce l'ha la ricchezza, i soldi, i beni, 85 grammi di oro o uguale soldi dal 85 grammi di oro, che è il suo risparmio, e passa un anno intero lunare sul suo risparmio dal 85 grammi di oro o uguale soldi, dopo un anno lui deve tirare 2,5%. 2,5% vuol dire che se avete 40 euro, fate 40 divisioni e prendete 40esimo parte e date ai bisognosi. È pochissimo. Ma questo poco, se ogni musulmano comincia a tirare, e la garanzia viene da Allah subhanahu wa ta'ala che la povertà non rimane più sulla terra. Se ogni ricco ogni anno tira 2,5% della sua ricchezza, la povertà non rimane. Poi questo zakat non solo per i musulmani. Zakat possiamo dare a qualsiasi persona che è bisognoso, che non ce l'ha abbastanza di mantenere, da sostenere la sua famiglia. Allah subhanahu wa ta'ala dice in Surah Tawbah, Surah numero 9, versetto numero 60. Allah subhanahu wa ta'ala dice: Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa ibnis sabili wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabili. Faridatum min Allah. Questo è farida, un obbligo da parte di Allah subhanahu wa ta'ala. Quali sono i personaggi? Lil fuqara. Fuqara vuol dire quelli che non ce l'hanno, il maskin, povero, amilina alayha vuol dire le persone che raccolgono questo zakat, che va pagato loro stipendio dalla soldi dal zakat.
wal mu'allafati qulubuhum. Le persone che hanno una tenerezza verso l'Islam, e per acquistare i cuori delle persone possiamo dare anche il zakat, perché un povero che sta aspettando che viene da qualche parte qualcosa per mantenere la famiglia, quando tu togli il suo problema, dai un po' di zakat, il suo cuore diventa tenero. Per esempio, questa volta abbiamo diviso zakat al-fitr dopo il Ramadan. Un fratello mi raccontava che una signora che cercava i pani dai bidoni e andava al negozio, cercava se qualcosa ha marciato, qualcosa che buttano per sua famiglia, per i suoi figli. Quando questo fratello ha dato il zakat al-fitr, è uscite le lacrime dai suoi occhi. Che questo è l'Islam. Purtroppo noi musulmani siamo rimasti chiusi perché noi non leggiamo abbastanza il Corano e non prendiamo la strada dei detti del profeta Muhammad. Perciò questo zakat abbiamo detto anche per le persone che hanno la cuore tenero possiamo dare il zakat. Wa fir riqab, schiavitù, anche per liberare i schiavi possiamo usare i soldi del zakat. Questo è l'Islam. Islam non ti dà il permesso, non ti dice che fate i schiavi, ma vi sta dicendo che fate liberare i schiavi. Questo è l'Islam. Wal gharimin, e le fratelli che hanno debito pesante, che non riescono a pagare il loro debito, anche possiamo dare una mano per pagare il loro debito con i soldi del zakat. Va fi sabilillah, è sulla strada di Allah subhanahu wa ta'ala. Questo è largo, non ci sono i confini. Sulla strada di Allah subhanahu wa ta'ala possiamo consumare i soldi del zakat. Wabni sabil, anche viandante, quel viaggiatore che ha finito i suoi soldi possiamo dare anche a lui. Poi il hajj, pellegrinaggio. Qua c'è un messaggio per la fratellanza, che abbiamo visto il messaggio dentro il zakat, per tirare, per fare capire che noi siamo fratelli, noi siamo nati dal stesso Adamo, dal stesso padre e non c'è la differenza. Possiamo aiutare i fratelli se hanno fatto la shahada o non hanno fatto la shahada, per loro hanno diritto che dobbiamo comportare bene con i loro. Poi il Hajj dimostriamo dove ci sono migliaia di persone che vengono a fare il Hajj, e Allah subhanahu wa ta'ala tramite Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha spiegato che nessuno può portare un vestito diverso dall'altro, nessuno può portare scarpe costose, tutti devono essere con stessi vestiti, bianchi e non cuciti, perché se cucino cominciano a fare un vestito, qualcuno mette 100 euro, 200, Allah subhanahu wa ta'ala tramite Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha detto no, tutti devono essere con stesso vestito. Nessuno può capire che a fianco a lui c'è un re, un vicepresidente, un povero o un schiavo, chi è? Nessuno lo sa. Tutti stanno con stesso vestito, con le ciabatte, anche le calze se mette non deve superare la caviglia, perciò tutti devono essere con stesso vestito. Nessuno può dire che questo è ricco, questo è povero. Questo è il messaggio globale, che questa è la fratellanza. Poi quando facciamo la preghiera non facciamo la distanza. Sì, in questi giorni vediamo i fratelli che non mettono piedi contro piedi, non mettono spalla contro la spalla, sentono fastidio. Non è che loro sentono fastidio, perché Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aveva detto che mettete piedi contro piedi, spalla contro spalla e riempite il spazio che rimane fra di voi, vuol dire non lasciate il spazio, se no Satana entra fra di voi. Allora quando uno dice vuol dire che Satana sta entrando, non vuole che i fratelli devono toccare spalla contro la spalla, sentono più fratellanza. Per esempio un fratello non parla con un altro fratello da 1 anno, da 2 anni, da 3 anni. Capita che loro tutti e due fanno stesso saf e capita che questi 2 fratelli vengono insieme e adesso obbligo, come ha ordinato Muhammad sallallahu alaihi wasallam, metti piedi contro piedi, spalla contro spalla. Quando si attacca già scioglie il cuore
e già capisce che questo fratello mi vuole bene, che proprio è appiccicato con me, attaccato con me, non sta facendo muso, non sta facendo qualche azione che io non ti voglio e tira al suo piede. No, questa è la fratellanza. In Hajj lo troviamo globale, che tutti i fratelli che vengono da diversi paesi, come Allah subhanahu wa ta'ala dice وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُوا, lì durante il Hajj soltanto possiamo capire che questo fratello è venuto da Africa, questo fratello viene dall'Europa, questo fratello viene dall'Asia, però nessuno può capire questo ricco o povero. Questo è il messaggio dell'Islam. Poi Ramadan, mese del Ramadan, che Allah subhanahu wa ta'ala ha messo il digiuno, il mese del Ramadan dobbiamo fare il digiuno, questo è il quinto pilastro. E Allah subhanahu wa ta'ala dice che il ricompenso del Som lo do io. Vuol dire che hadith, che il Siam, il digiuno è per me, il suo ricompenso lo do io. Vuol dire che Siam, unico ibadah che rimane contatto solo per Allah subhanahu wa ta'ala, nessuno può capire. Per esempio, se io faccio la preghiera, gente vedono che sta facendo la preghiera. Se io faccio il Hajj, tutti vedono che sto facendo il Hajj. Se faccio il Zakat, tutti possono capire, almeno la persona che riceve lo capisce che io ho fatto il Zakat. Ma il Som, il digiuno, se io non voglio, nessuno può capire che io sono in digiuno o non ci sono in digiuno. Posso nascondere dentro, prendo un po' di acqua, esco fuori, faccio seccare la mia labbra e nessuno può capire. Solo Allah subhanahu wa ta'ala. Solo Allah, unico ibadah, unico adorazione, il digiuno, il Som, che nessuno può capire, solo Allah subhanahu wa ta'ala. Poi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha spiegato, con questo digiuno dobbiamo imparare tantissime cose. Muhammad sallallahu alaihi wasallam dice, hadith si trova fi Sahih al-Bukhari, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من لم يدع قول الزور وعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. Chi non smette di fare le bugie e fare le opere sulle bugie, Allah subhanahu wa ta'ala non ha bisogno niente da lui, che lui lascia mangiare e bere. Perciò il Siam, digiuno, non significa di rimanere fame e sete. Poi c'è il hadith, si trova fi Ibn Khuzaimah, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس الصيام, non c'è il digiuno dentro il bere o mangiare, إنما الصيام من الرفث واللغو, il Siam vuol dire di astenersi dalle opere cattive. وإن سابك أحد أو جاهل عليك faltakul inni saimun, se qualcuno ti prolaccia o ti litiga, tu devi dire che io sono in digiuno. Vuol dire che il digiuno insegna a noi la pazienza. Se anche qualcuno prolaccia, non dobbiamo prolacciare. Se qualcuno vuole litigare, non dobbiamo litigare. Qua Allah subhanahu wa ta'ala sta spiegando come dobbiamo comportare in un mese intero. Allah subhanahu wa ta'ala fa esercitare a noi di controllare la nostra lingua. Poi tutto l'Islam, se vogliamo capire in breve, solo con un versetto, e questo versetto, se memorizzano i nostri giovani, i nostri adulti, i nostri genitori, è abbastanza per far spiegare agli altri cosa vuol dire l'Islam. Tutto il discorso viene in un versetto che si trova in Surah Nisa, Sura numero 4, versetto numero 36. Allah subhanahu wa ta'ala dice wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an. Adorate Allah subhanahu wa ta'ala e non mettete socio nessuno con Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakina wal jari dhil qurba wal jari al junubi wa sahibi bil jambi wa ibn sabili wa ma malakat aymanukum. Allah subhanahu wa ta'ala dice che adorate Allah subhanahu wa ta'ala, non mettete socio con Allah subhanahu wa ta'ala e trattate bene i vostri genitori, trattate bene i vostri parenti, trattate bene i poveri e trattate bene i vostri parenti vicini, trattate bene i vostri vicini che non sono i vostri parenti,
non sapete da dove vengono, chi sono, dovete trattare bene i vostri vicini e trattate bene i vostri compagni, sia il musulmano che non musulmano, compagni della scuola o compagni del lavoro o compagni del viaggio, dovete trattare bene. Questo è il messaggio dell'Islam. Se ogni musulmano comincia a capire il messaggio dell'Islam e comincia a trasmettere gli altri, inshallah dubbi vanno tolti. Oggi chi sta facendo la propaganda non lo sappiamo. Da dove arriva questa propaganda non lo sappiamo. Noi soltanto possiamo difendere l'Islam, possiamo presentare l'Islam. Noi non siamo qua per difendere i musulmani che uno il suo nome è Abdullah Abdul Karim. Noi non siamo per questo. Il nostro lavoro, come dice Allah subhanahu wa ta'ala, فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ وَعَلَيْنَا الْحِسَابُ, che è il tuo dovere di portare avanti che cosa? Il Corano detti di profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Vuol dire, o nostro Signore, non metti storto il nostro cuore dopo che tu hai fatto capire a noi la strada giusta. Wa hab lana min ladunka